Ok, mi sta tagliando i capelli da almeno 10 minuti. E così mi piacciono molto. Ma lei ancora sta tagliando. Ok, devo trovare un modo per fermarla prima che sia... Questo taglio sembra fantastico. Oh no, non ha capito l'indizio. Beh, abbiamo finito, vero? Solo un altro po', tesoro. Solo un altro po'. Sì, certo, mi massacrerà adesso. Ok, devo solo guardare ogni suo movimento, non devo mai chiudere gli occhi. Concentrati, concentrati! No, sembra un contadino medievale. Allora, ti piacciono?